Posso vedere una volta? No, come lì non si prende, non si rimane intrapolato. Io penso si sguarda. Ma l'ultima come spari si schede. No, no, è la cola quella, è la testa. La testa, è davanti la testa. Se tiro lo uccido. Oh, lo sta tirando fuori. Minchia, la testa. Vedi la testa? Eh, minchia, va. Minchia, è lunga. Attento, dottore. Posso vedere la venta che vive, non dalle tese? Sì, ma che mica. Attento, dottore. La testa. Niente. Che bello. L'hai visto, Sara? Non è stato così. Ma non dalle tese. Minchia, però c'è la testa vicino al viso. Sì. Eh, qua. E' vicino al viso. Non è mai rinassata. Questa. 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 Oddio, che figata mazzetta Hai visto Marcello? Se mi hai detto che è troppo lungo Torna come vuoi A me hai ragione Certo È la roba più bella che io abbia mai visto Allora, una storia da raccontare domani E' schifo Non è tanto corto Qui è attorcigliato qualcosa E se tiro forte lo uccido, non voglio Un bell'animale E' bello davvero Non è velenoso sicuramente No, se non mica stavo qua E' un colubro d'esculapio Un saettone L'uomo scientifico è la felogissima Stai facendo forza Ma è mica tanto piccolino No, questo qui sarà un metro e 30 Un metro e 40 Un metro e 40 Non è quello che pensavo Mi aveva fregato Mi aveva fregato l'arancione Non è quello che pensavo Pensavo un animale esotico Non è quello che pensavo Non è quello che pensavo